Buongiorno, ciao amici montanari, buona domenica a tutti e ben ritrovati. È passata un'altra settimana e noi siamo nuovamente in montagna. Dove ho avuto che sia? Strano. Beh, insomma, strano, perché il prossimo video che vedrete ve lo anticipiamo già, anche se volevo dirlo alla fine. Però non saremo più in montagna, andiamo a fare un piccolo viaggio. Quindi io sono super contenta di questa giornata perché mancano 4 giorni. Però non andiamo in montagna, andiamo al caldo. No, Seychelles, magari, no, Sharm el Sheikh. Basta, hai già detto troppo. Basta, esatto. Comunque, dai, raccontiamo la giornata di oggi. Ci troviamo in Comelico. Siamo partiti da Casa Mazzagno, dietro di me il Monte Spina, e poi vorremmo proseguire lungo la dorsale del Comelico, perché si chiama appunto così, fino al Col Rosson. Te mi dici, dove sei che te cati? Dove sei che te sì? In poche parole, davanti a noi abbiamo le Dolomiti di Sesto, le Crode dei Longerini, davanti a me le Alpi Carniche. Quindi siamo proprio in una dorsale del Comelico, Padola, Sesto, più o meno la zona, dai, adesso l'abbiamo inquadrata. Ecco, è stata veramente difficile scegliere la giornata di oggi perché avevano chiamato meno 25.000 gradi, in realtà fa caldo e quindi alla fine abbiamo scelto un versante a sud. Abbiamo scelto un versante non pericoloso per slavine perché ieri ha nevicato, come appunto vedrete nel video, c'è parecchia neve fresca e quindi niente, ecco, abbiamo optato per questo giro. Seguiteci, basta perché so di parlare un fianco in massa e se no non do a Nico l'opportunità di farvi vedere tutto il video, basta, ciao!
comunque prima al sole faceva caldissimo, ora nel bosco completamente un altro clima glaciale. Non sai mai come vestirti, perché quando vai fuori dal bosco appunto stai bene, al contrario qua dentro è da batterbroche. Però che meraviglia veramente ritrovarci in mezzo a questo ambiente. Ma che freddo! Poi uso i guantini senza ditini per fare le fotografie, ma mi si già sa tutto, compresa la lingua. Forse c'è anche meglio che mi si già sa la lingua. Sta fitta che te parli mucho un po'. Femmina, faccio una. Puntiamo la prima cimetta, eccola qua. No, comunque siete pronti a vedere? Aiuto. Veramente non so se riuscite a vedere, ma da qua c'è una visuale pazzesca, strepitosa, su tutte le Dolomiti di Sesto, che sono queste. Meraviglioso. Sono un pochino il famoso detto che non abbiamo fuori neanche il naso. Beh sì. Oh, fa freddissimissimo. Gelo. Madonna, è la prima volta che mi metto il piumino, il Gore-Tex, scaldacollo, tutto. Guarda che mosche, sembriamo dei mosche. Dai, proviamo ad andare fin dove arriviamo.
si arriva più, non si arriva più. Non si vedono i miei occhi, sono arrabbiatissima, è lunghissima. Eccoci, sono scappata indietro a pochi passi dalla cima, ma ero stanchissima, guarda, ho le labbra viola, non sono più in grado di parlare e ho tanto freddo, quindi sono scappata e corsa giù. No, non ce la faccio più. Non vedo l'ora di arrivare alla macchina. Comunque dai, adesso siamo ritornati nel bosco e basta. Era veramente lunghissimo. È lunghissimo. Non quanto per il dislivello, ma proprio per la lunghezza in chilometri. Poi siamo partiti da tanto giù perché abbiamo lasciato la macchina praticamente in paese, e vista la neve che c'era al suolo, e quindi niente. Io vi saluto. Freddolita. No, basta. Sta serata è stata tremenda. Sono molto provata. Quindi vi saluto con poche parole, anche perché non riesco più a parlare. Vi diamo appuntamento, non so se a domenica prossima, perché forse non abbiamo il video pronto, dato che siamo in ferie una settimana. Quindi non lo so. Tori Porta. Ci vediamo presto, ve lo prometto. Ciao. Ciao amici.